Il Pacheco batte il Dattilo nel derby stracittadino e vola in seconda posizione in classifica, mantenendo unica squadra del girone imbattuta per quanto concerne la propria porta. Andiamo alle azioni salienti, la cronaca al secondo punizione a sorpresa di Parisi, a destra per Terranova che entra in area con perfetta scelta di tempo, ma lo verde lo anticipa. Al decimo minuto punizione a giro di Marino da 20 metri, palla di poco fuori. Al 18esimo occasione per il Dattilo, Civilleri a sinistra entra in area, punta Chabert che gli copre lo specchio della porta ed a mani aperte salva. Al 22esimo ci prova Carioto, il tiro è potente ma alto. Al 25esimo ancora Civilleri che va via in velocità a destra, dal fondo campo rimette il pallone al centro, la deviazione sotto porta di Carioto non è felice. Alla 34esima conclusione debole di Pisciotta, facile per il portiere. Il Dattilo continua a spingere, ma a segnare il Pacheco al 44esimo, cross in aria, Marino di testa fa da boa e smista a destra per la corrente Terranova. Il suo tiro trafigge lo verde. Passiamo al secondo tempo, al quinto Carioto da destra si libera dell'avversario e rimette palla in aria alla ricerca di Civilleri, ma il portiere del Pacheco anticipa abbrancando la sfera. La cronaca non ha più sussulti, salvo al 36esimo in cui testa da fuori area, colpisce con l'esterno del piede la palla è abbondantemente fuori. Dunque il Pacheco ha alla meglio di misura sul Dattilo per 1-0, un risultato che permette alla squadra del Pacheco di orbitare nelle sfere alte della classifica.